Amici ed amiche della Finestra sulla Sicilia, benvenuti. Mi trovo in compagnia consueta del nostro professore Antonino Russo, che quest'oggi ci descriverà un po' quelli che sono le origini e il significato di cognomi che ci sono pervenuti attraverso la pagina sia di Facebook che del nostro sito. Ecco, dobbiamo oggi aggiungere una nozione nuova rispetto a quello che abbiamo detto la volta passata sui soprannomi, che sono inciurie. L'anciuria prendeva di mira tre aspetti delle persone, o l'aspetto psicologico, o l'aspetto fisico, o l'aspetto o il comportamento, diciamo, l'aspetto comportamentale. Quali nomi ti sono stati chiesti? Mogavero. Ecco, Mogavero viene dall'arabo medievale al-Mughair, che aveva il significato di predone, assalitore. Oggi il termine ha il significato di poco di buono. Detta ad indicare più tardi, nel Medioevo, XII-XIII secolo, dei soldati di Ventura che formarono un famoso corpo di fanteria leggera che i re spagnoli, in particolare Pietro III d'Aragona, utilizzò per cacciare gli arabi dalla Spagna. Erano gli almogavers, abilissimi nello scontrarsi con la temibile cavalleria araba, le famose alfane arabe. Furono dallo stesso Pietro III d'Aragona utilizzati in Sicilia, ecco, per cacciare gli angioini, i francesi, angioini dalla Sicilia. Se appunto l'antenato dei nostri amici Mogavero ha avuto il soprannome di Mogavero, doveva essere una persona aggressiva, bellicosa. Clausi non è registrato nei repertori di onomastica, non esiste perché non sanno che significa, quindi non l'hanno preso in considerazione. Tranne il Caracausi. Il Caracausi ritiene che Clausi lo fa derivare dal latino clausus, nominativo plurale maschile clausi, sarebbe i chiusi. A me pare strano che questo termine si sia per tanto tempo potuto conservare così inalterato, pulito. Io ho un'altra ipotesi. Secondo me Clausi deriva da un termine greco medievale bizantino che è clausigelos, che si prestava benissimo ad essere un'inciuria. Perché che significa clausigelos? Significa piange e ride, piange e ride contemporaneamente. Tornando a Clausigelos ha perso nel corso del tempo la parte finale, gelos, che è la parte del ride, no? Così come, ti posso fare un altro esempio, il cognome Mangia, mica era Mangia. Inizialmente doveva essere Mangiacapra, Mangiafico, Mangiavillano, Mangiapane, capisci? Che ha perduto, non si sa per quale motivo, ha perduto il secondo membro della parola. Se l'antenato di Clausi fu chiamato appunto Clausigelos, significa che era una persona o fragile di nervi o, come io preferisco pensare, è che era una persona che quando parlava dei suoi guai sapeva anche riderne. Ah, bello, una persona ironica. Sì, era una persona dotata di quello che oggi noi chiamiamo umorismo ebraico. Vedi Chaplin, vedi Woody Allen e soprattutto vedi il grandissimo scrittore Yiddish Shalom Aleichem, che è il padre dell'umorismo ebraico. Bellissimo. Passiamo a Vega. Vega è un cognome spagnolo. Vega è uno dei cognomi più diffusi nella Spagna, nell'America Latina e perfino negli Stati Uniti, per i messicani, argentini, eccetera, che vi sono emigrati. Vega è un nome bellissimo perché significa fertile valle. È il nome di una fertile valle in lingua spagnola. Si chiama La Vega, cioè una valle fertile. Perfetto. Proseguiamo. Badalamenti. Badalamenti è una corruzione dialettale nostra del nome di persona arabo Abd al-Iman, significa servo della fede. Ah, ecco. Servo della fede. Selvaggio. Sì. Selvaggio. Dicevano i latini: quae videntur demonstranda non sunt.
le cose che si vedono non hanno bisogno di essere dimostrate. Selvaggio significa selvaggio. Io posso aggiungere a questo, che deriva dal sostantivo latino silva, che è la selva, la foresta, dall'aggettivo latino silvaticus, che significa appunto selvaggio. Interessante è invece la variante salvaggio, sì. perché è la trascrizione italiana del siciliano saibaggio. Che significa selvaggio, però nella dizione dialettale. Saibaggio, quindi salvaggio. Evidentemente l'antenato dei salvaggio ebbe questo soprannome, questa inciuria, perché doveva essere una persona, diciamo irrequieta, bisbetica, una persona bisbetica, malo carattere, insomma una cosa del genere. Ok, Cascino. Cascino viene dall'arabo hashim, tuttora vivo il vocabolo, significa timido, pauroso. Quindi una persona timida. Timida, paurosetta. Ciappa. Ciappa è un antico vocabolo siciliano, ciappa o ciappa, con due C, acciappa. Acciappa è quella che a Palermo noi chiamiamo abbalata. È una lastra di pietra eruttiva, Ti faccio un esempio: le strade di Catania sono tutte lastricate con ciappe, una basola, in italiano, una basola di pietra lavica. Ok. Anche a Palermo ogni tanto tu vedi mescolate con quelle di Bigliemi, le nostre sono di Bigliemi o di altre cave, c'è una lastra, c'è una basola nera, tu le vede. Puccio. E Puccio è un nome semplice, è il diminutivo diventato poi cognome di Filippuccio, Jacopuccio. Sideli. Sideli è un nome interessante perché viene dal greco medievale, cioè bizantino, sideris, che significa ferreo, di ferro. L'antenato dei Sideli doveva essere o di inusitata forza fisica, oppure doveva essere una persona di carattere inflessibile, una persona tutta d'un pezzo. Bene, ringrazio il professore Antonino Russo che ci ha deliziato delle curiosità che ci stanno sempre più coinvolgendo. Vi invito a inviarci le vostre curiosità, i vostri cognomi e quant'altro, così il professore ci darà risposta di quelle che sono sia il significato che l'origine. Vi auguro una buona giornata. Io devo aggiungere ogni tanto quello che disse nella prima puntata di questo blog, che tutto ciò che esce dalla bocca del professore Nino Russo è mera ipotesi. Ma io continuo sempre dicendo fino a prova contraria, deve essere provato. Sì. Arrivederci, alla prossima. Arrivederci.